Amor mio e prima di tu? niente e dopo di tu? niente ma adesso adesso c'è un luogo che non conosce il confine c'è il luogo ondola tutto sono per manco le stelle c'è un luogo senza un pareo che ho scritto a fine c'è il luogo ondola che il mar c'è sempre in fele al prima e dopo resta il niente ma adesso c'è un arcombede mille timide Damiano Marchesan dei Coccoli